Jennifer Lopez, icona della musica e del cinema, celebra il suo 55 gradi compleanno con uno sguardo al passato e al futuro in un periodo di turbulenze personali e professionali. Jennifer Lopez, l'ascesa di una stella. Nata a New York nel 1969, Jennifer Lopez ha tracciato la sua strada dall'umile quartiere del Bronx alla vetta della fama mondiale. Cresciuta in una famiglia di origini ispaniche, ha dovuto superare molte sfide per affermarsi come icona di successo. La carriera trionfale della regina latina, dalla sua esordio come ballerina nei videoclip musicali, Jennifer Lopez ha saputo conquistare il mondo dello spettacolo con il suo talento e carisma. Grazie a film come, Un amore a 5 stelle, e, Prima o poi mi sposo, ha dimostrato le sue capacità recitative, guadagnandosi un posto di rilievo nel mondo del cinema. Il trionfo musicale e i 80 milioni di dischi venduti, la sua carriera musicale è stata altrettanto impressionante, con successi che hanno scalato le classifiche di tutto il mondo. Con nove album in studio all'attivo e 80 milioni di dischi venduti, Jennifer Lopez ha dimostrato di essere una forza irrefrenabile nell'industria musicale. Una vita privata tumultuosa tra amori e separazioni. La vita sentimentale di Jennifer Lopez è stata altrettanto intensa della sua carriera artistica. Dai matrimoni con O'Yani Noah, Chris Judd fino a Mark Antony, la pop star ha affrontato alti e bassi nel suo percorso amoroso. Tuttavia, il ritorno di fiamma con Ben Affleck ha fatto sognare i fan, portando alla loro ricongiunzione e a un matrimonio segreto a Las Vegas. Jennifer Lopez incarna la determinazione e la resilienza, affrontando ogni sfida con grinta e determinazione, dimostrando che la strada verso il successo è fatta di sacrifici e impegno costante. Grazie a tutti.